Salve a tutti, sono Franca Pulvirenti di Cesena, appartengo alla categoria di Missa Mamma Evergreen. Questa è la poesia sul Natale, dal titolo Magia del Natale. Il Natale è una magia, come per magia, se fossi un mago fare spuntare un albero di Natale in ogni casa. Poi, con la mia bacchetta magica farei abbracciare i nemici della guerra. La magia del Natale è il prendersi cura degli altri che rimette in moto le nostre vite. Ho deciso, farò un albero di Natale dentro il mio cuore. Metterò in alto tutte le mamme, i parenti, gli amici vicini e lontani. Farei un albero con radici molto profonde affinché i loro nomi non escono mai più dal mio cuore. Con questa poesia vi auguro buon Natale. Un abbraccio da Franca.